Cito le parole chiave di ICOM: tutelare, valorizzare e comunicare. La comunicazione e la valorizzazione servono per la crescita della cultura e soprattutto l'appartenenza, il valorizzare l'appartenenza e il legame con il territorio da parte di chi vive un territorio, abita un territorio, ma da parte di chi è chiamato anche a scoprirlo. Per cui diffondere la conoscenza legata ai piccoli borghi, di cui si è parlato tanto anche durante la pandemia, cioè l'idea del riscoprire i borghi, per cui uscire dalla città per valorizzare i luoghi nascosti, deve tornare in primo piano per poter ragionare su quelli che sono questi patrimoni nascosti, al fine poi di metterli in una rete, all'interno di una rete virtuosa che riguardi poi una diffusione sul territorio, di una coscienza e soprattutto di una crescita collettiva.